Riprende la terza parte della trasmissione. Oggi parliamo di mobbing e ne parliamo con il dottor Alessandro Ricci, psichiatra, con la dottoressa Federica Franceschi, scusate, che è avvocato e attualmente è sindacalista presso la CGIL di Rovigo, e con la dottoressa Federica Cavallaro, anche lei psicologa. Do la parola a Nadia Lorigiola. Lorigiola, sì, grazie. Per le domande. Sì, Grazie. grazie. La mia domanda è questa, la rivolgo a tutti e tre chi vuole rispondere. Cioè, chi subisce il mobbing è sempre necessario un supporto psicologico o è sufficiente parlare con qualcuno che garantisca una tutela legale e dia dei consigli su come comportarsi sul luogo di lavoro? E chi si rivolge a un sindacato quando soffre di questa situazione di mobbing, oltre alla tutela legale, viene indirizzato anche ad un professionista, che sia uno psicologo o uno psichiatra, per avere anche questo tipo di aiuto? Per quanto riguarda le organizzazioni sindacali, posso rispondere raccontando insomma cos'è l'esperienza dello sportello disagio lavorativo di Rovigo, nel senso che l'abbiamo costruito con l'ufficio legale e con il supporto della dottoressa Cavallaro, psicologa, per cui sono due elementi che non si possono escludere, nel senso che perché la tutela legale abbia origine, occorre la verifica, la valutazione e il supporto psicologico, perché comunque anche il fatto di affrontare una dimensione che possa ricondurre al fenomeno del mobbing richiede che la persona venga accompagnata sia da un punto di vista psicologico e poi da un punto di vista anche contrattuale. Per cui assolutamente sì. Poi se, oltre al supporto dello psicologo abbiamo bisogno dello specialista, a quel punto indirizziamo a dei professionisti, professori specializzati, addirittura insomma, cioè addirittura Federica insomma aveva rapporti con la nostra ASL costanti, per cui, col servizio di igiene mentale, supporto continuo. E non nascondiamo che ci siamo anche supportati e avvalsi dell'intervento dello Spisal in alcune situazioni, per cui, sì, assolutamente importante il supporto medico e il supporto legale. Nessuno può escludere l'altro, perché vuol dire che, dalla parte legale non abbiamo la capacità di valutare se effettivamente, ci siano le condizioni per parlare di stress. Dall'altra parte, da un punto di vista psicologico, si completa e si fa nascere sostanzialmente la fenomenologia del mobbing, altrimenti non sarebbe una disorganizzazione dell'intervento. Sì, scusate, volevo solo capire cos'è lo Spisal. Il servizio ispettivo delle ASL che interviene in Ah. materia di salute e sicurezza negli ambienti di lavoro. Quindi sempre una legge della sicurezza, quindi voi chiamate gli ispettori, insomma, Abbiamo avuto il coinvolgimento con alcuni ispettori medici dello Spisal sì, che ci hanno supportato, perché molte volte, sì. paradossalmente, tutto ricade anche sulla capacità lavorativa, nel senso che abbiamo avuto casi di lavoratori dichiarati inidonei per condizioni psicologiche, psicofisiche. Ci siamo avvalsi dello Spisal, formalmente attraverso ricorso, perché abbiamo eccepito il giudizio, ci siamo opposti al giudizio di inidoneità, alla mansione, e abbiamo ricevuto il supporto appunto dello Spisal nell'attività di verifica, che poi si è ricondotta ad un clima ambientale, quindi il rapporto con il superiore caporeparto. Mh. Vero? Sì, abbiamo fatto a volte ci è capitato di, concertare con loro rispetto anche proprio a delle valutazioni, di questo genere, quindi la persona è stata vista da noi, poi è stata vista da loro e ci siamo anche io stessa insomma ho incontrato fisicamente i funzionari proprio per cercare di capire quale poteva essere poi il miglior modo possibile di aiutare la persona, ecco, al di là di quella che può essere di per sé la sigla sindacale. Altre volte, vedendo anche la situazione di
compromissione in cui si trovava il lavoratore, noi stessi lo abbiamo consigliato e quindi attraverso anche i medici di medicina generale e attraverso anche appunto i centri di salute mentale ci siamo avvalsi dei professionisti per aiutare queste persone anche di fronte proprio alle situazioni quotidiane e quindi al loro malessere quotidiano. Ma io, per quanto mi riguarda, diciamo, concordo pienamente con queste linee di condotta. Aggiungerei che, dato che, insomma, come dicevo all'inizio, questo qui è uno dei casi in cui, diciamo, capita di trattare, diciamo, della sofferenza psicologica nel pieno del mondo della vita, ecco, cioè per cui io ho imparato moltissimo da questi pazienti. Mentre cercavo di aiutarli, e poi magari se volete possiamo tornare anche sulla questione del manuale, mentre cercavo di aiutarli, mi facevo raccontare da loro i dettagli della vita lavorativa, i particolari, come quello che effettivamente capita giorno per giorno, ora per ora, che non è una cosa omogenea, non è oggi purtroppo, diciamo, questo tipo di mondo sembra che sia, come dire, livellato su una forma di conoscenza banale, insomma, banalizzata, oppure centrata su alcuni elementi fuorvianti come la performance, eccetera, eccetera, quando noi sappiamo, lo sanno molto meglio di me le colleghe del sindacato, quanto sia alta la complessità di qualunque ambiente di lavoro, che sia piccolo, che sia medio, che sia grande. La condizione del lavoratore è qualcosa che può essere osservata da 1000 punti di vista ed è fatta di cose puntiformi che poi messi assieme insegnano molto su come vanno gli ambienti di lavoro, ma anche su come va il mondo in generale. Quindi diciamo che sono anche occasioni in cui si impara. Concordo sul fatto che almeno nei casi, diciamo, medio gravi, che sono quelli che io ho più a mente, chiaramente, un aiuto psicologico è indispensabile, è fondamentale. Non ci sono canoni prefigurati, però è importante, e questo richiede anche un po' di tempo, smontare questa trappola infernale, perché poi si tratta di una trappola. Si tratta di una macchina che quando si mette in moto è molto difficile fermarla. È molto difficile far acquisire, per esempio, anche con banali, per modo di dire, tecniche di tipo comportamentista, eccetera, un miglioramento della comunicazione, perché in realtà il fenomeno circolare a cui facevo riferimento prima, in teoria si interrompe quando il lavoratore riesce diciamo, a migliorare la sua comunicazione e diciamo, insomma, riesce a dire le sue ragioni, ecco, riesce a dire le sue ragioni con un'emotività contenuta, con un alto grado di, come dire, di comprensione di quello che sta succedendo, eccetera, eccetera. Questo è molto difficile, però, molto difficile ottenerlo, qualche volta ci si riesce, però, insomma... È praticamente come se il lavoratore fosse entrato in un circolo vizioso, per cui lui reagisce e peggiora sempre più la situazione, perché la sua reazione nei confronti dell'ambiente lavorativo conferma quelli che gli stanno rimandando un'immagine di sé negativa, esattamente. Che sta comportando male, insomma. Uno degli aspetti del mobbing che si ripetono quasi sempre è
quello del gettare discredito sulla persona, in modo spesso indiretto. Le forme comunicative del mobbing sono quasi sempre indirette, raramente sono dirette. Se sono dirette generalmente non è mobbing, cioè il dirigente che tratta male il suo dipendente in presenza di terzi, ma che lo faccia in modo esplicito e non importa come motivato, ma che sia esplicito e riportando motivazioni vere, non ha importanza, ma davanti agli occhi di tutti, questo difficilmente è mobbing. Il mobbing è il discredito che si fa circolare all'interno dell'ambiente di lavoro, spesso in forme indirette, per cui la comunicazione è sempre ambigua. Ecco, e su questa... Prego, no, e quello che diceva lei prima. No, lo dicevo nella pausa musicale, quindi bisogna riprendere non ha importanza. la domanda. No, capito, ma dobbiamo farla sentire anche a chi ci ascolta. Induce la persona a sbagliare. No, la domanda che volevo fare appunto è se vi risulta che a questo punto, visto che il mobbing può significare una situazione in cui poi la persona getta la spugna e decide di cambiare lavoro, decide di licenziarsi, di allontanarsi dal posto di lavoro. Se vi risulta che esistono anche delle vere e proprie strategie che il datore di lavoro può mettere in atto, piuttosto che arrivare al licenziamento, che può essere più complicato, arrivare proprio scientificamente, seguendo un manuale, diciamo, di comportamento all'azione di mobbing. Volevo sentire un po' se vi risulta o se è una mia paranoia, insomma, una mia idea un po' paranoica. Dottor Ricci, lei mi sembra... scusate, chi vuole rispondere? Diciamo, grossolanamente, diciamo che, e questo, diciamo, le colleghe del sindacato lo sapranno sicuramente meglio di me, esiste da sempre nell'ambiente di lavoro l'abuso di potere, no? Chiamiamolo così per chiarezza, no? L'abuso di potere è spesso una manifestazione esplicita che avviene, diciamo, all'aperto per così dire, con molti testimoni, spesso molto violenta. Altra cosa rispetto all'abuso di potere, che è, ahimè, credo, fenomeno quotidiano in tutti gli ambienti di lavoro, altra cosa è invece questa specie di manipolazione prolungata con caratteristiche di perversità, come si diceva un tempo, cioè usando una comunicazione ambigua, indiretta, che getta discredito sulla persona all'interno dell'ambiente di lavoro, che la isola rispetto agli altri, che tende ad isolarla rispetto agli altri e che quindi è inafferrabile. E proprio per questo è quella che fa più male, cioè quella che provoca il paradosso del senso di colpa, per cui il lavoratore molestato si domanda di continuo dove ha sbagliato per forse meritarsi queste critiche nel dubbio. Il dubbio può essere talmente ossessivo che diventa prevalente su tutto il resto. Quando siamo a questi livelli, diciamo, la sofferenza è già molto elevata, non ci si arriva sempre, però ci si arriva molto spesso. Quindi è per questo che c'è una gradualità, ci sono delle cose. Io poi avevo letto negli anni 90, non mi ricordo esattamente l'anno, un bel libro che adesso vi faccio vedere, che però poi ho perso o l'ho prestato, non lo trovo, e me lo sono ricomprato di recente perché è stato ripubblicato, e è di una psicanalista francese, non so se si vede il titolo, qualcuno l'ha mai sentito? Devo dire che l'ho letto, Molestie morali. Un libro bellissimo
io mi ero sottolineato, studiato, approfondito insieme con altri e che mi sono ricomprato. Me lo sono riletto, non tutto, solo la parte del lavoro, e devo dire che mi ci sono ritrovato completamente. Ecco, anche se, diciamo, il testo è molto, molto spostato sul piano soggettivo e intersoggettivo, ma rende molto bene l'idea di quanto di quello che viene descritto qui corrisponde a forme particolari di organizzazione del lavoro rispetto per esempio alla gerarchia e via discorrendo su elementi di questo genere. Vedo la dottoressa Franceschi che mi sembra che debba andare via per poco. No? No, ancora qualche minuto, ancora però qualche volevo minuto. fare Voleva fare il suo intervento, ecco. un passaggio su queste forze centrifughe esercitate. L'abbiamo descritto quasi come una fenomenologia che accade per caso, nel senso un datore di lavoro inizia o dei colleghi iniziano ad avere rapporti tesi con altri. Ma più semplicemente pensiamo al rientro da una maternità, cioè inutile che andiamo a guardare chissà quali ambiti inconsci o all'interno dei nostri neuroni. Il rientro da una maternità, una donna che decide di avere un figlio, rientra nel suo posto di lavoro e trova una condizione lavorativa del tutto diversa. Noi sappiamo che abbiamo una legge che tutela la maternità, che tutela le donne che rientrano dal lavoro, così come tutelano i padri ormai finalmente e chi contrae il matrimonio, e quindi noi possiamo anche vedere un caso pratico in una situazione del genere, qualcuno che rientra dalla maternità e progressivamente si vede non solo depauperato di quelle che sono le proprie mansioni, che quella è la cosa più eclatante che solo uno stolto potrebbe iniziare a fare, ma in realtà a mettere in discussione anche le performance. Le performance. Perché dedichi meno tempo al lavoro rispetto a prima, alle 6 corri a casa, ti sei presa le ore di allattamento, devi correre dai figli, il senso delle priorità che è normale per un genitore, io non voglio fare una questione di generi perché sono assolutamente contraria, però per un genitore teoricamente, parlo di genitori in senso di chi ha la tutela di un minore, cambiano inevitabilmente le priorità e quindi potrebbe anche innescarsi quel meccanismo per cui in dialetto si dice "chi casca in disgrazia", no, per cui la messa in atto di condotte che hanno quella volontà centrifuga. Potrei raccontare il caso, non lo faccio, ma per rinforzare questa cosa, di un caso di mobbing di una ragazza giovane, dipendente di una multinazionale dell'abbigliamento, una delle più grandi e una delle più conosciute, che al ritorno dalla maternità nel negozio dove lavorava, un negozio la catena di questa multinazionale, si è trovata improvvisamente in una situazione di isolamento totale e di silenziosa e pervicace aggressività da parte delle colleghe, per cui dopo qualche mese ha cambiato lavoro, se n'è andata via. Questo è un caso del 2019, quindi confermo che insomma siamo su questo piano. E le colleghe non hanno letto il manuale, ma insomma lo sanno fare bene, questa esclusione dell'altro, il gruppo riesce a metterla in atto, insomma, senza dover leggere nessune istruzioni particolari, da quello che ho capito. La dottoressa Cavallaro voleva aggiungere qualcosa? Il professore parlava di manuali, di ricerche, di definizioni. Noi nel nostro piccolo abbiamo fatto anche qualche piccola ricerca, nel senso che a proposito prima si citava un po' l'ambito della prevenzione, come fare per prevenire che accadano anche fenomeni di questo tipo. Noi nel nostro piccolo abbiamo fatto delle attività di ricerca e quindi abbiamo cercato di capire, per esempio, giusto del tema di cui si stava parlando, attraverso una collaborazione con la nostra azienda sanitaria abbiamo cercato di capire che tipo di conoscenza avessero le future mamme, i futuri papà di quelli che erano i propri diritti come lavoratori che rientravano
dopo un evento del genere, e ci siamo rese conto che effettivamente c'erano delle grosse lacune da un punto di vista di formazione di questo tipo, tanto che poi le colleghe dell'ufficio legale e di altri uffici si sono date la disponibilità per informare e andare addirittura a informare presso anche delle strutture come potevano essere dei nidi che ne abbiamo qui nella provincia, per dare delle informazioni a queste mamme, a questi papà nel loro rientro al lavoro, nell'utilizzo e nella possibilità di godere dei loro diritti, proprio anche in un'ottica di prevenzione e quindi di poter arrivare prima a coinvolgerli. Idem quando c'è stato il grande periodo della crisi che ha colpito tantissimo alcune nostre province, anche lì ci siamo un po' dati da fare per cercare di capire qual era la condizione psicofisica dei lavoratori che si trovavano poi curiosamente in alcune situazioni anche piuttosto ambigue, no? Di questa cassa integrazione che cominciava a diventare più popolare nella bocca di tutti, ma che ancora era un fenomeno che non si stava usando da tempo, no? E che poi è diventata di grande diffusione, ma anche qui c'erano delle questioni non da poco rispetto a decisioni ambigue, no? Di chi ci va, chi non ci va, come, quanto tempo, e anche questo abbiamo avuto modo di verificarlo con una grande azienda che c'era qui nella zona, facendo proprio una ricerca, somministrando proprio dei questionari, dei test ai lavoratori per capire qual era la loro condizione psicofisica a riguardo. Sì, questa cosa della consapevolezza dei lavoratori rispetto ai loro diritti come uno strumento che frena almeno l'inizio del fenomeno, credo che sia un'iniziativa molto, molto interessante, molto bella, insomma, lodevole, decisamente. Non lo so, io direi che stiamo verso la conclusione di questa trasmissione. Se ci sono delle altre domande, forse Nadia volevi aggiungere qualcosa? Ma no, penso che anche data l'ora possiamo Sì, avviarci alla conclusione. Siamo proprio Sì. verso la fine. Va bene, Sì. io volevo ringrazio Federica Franceschi della CGIL di Rovigo per essere stata qui con noi. Buonasera. Ringrazio e buona serata a tutti. Ringrazio il dottor Alessandro Ricci, psichiatra di Verona, grazie per essere stati con noi ed averci portato la testimonianza di tanti pazienti che si sono trovati in queste situazioni di grosso disagio. Grazie dell'invito e complimenti al sindacato per il lavoro che fate. E grazie alla dottoressa Federica Cavallaro, psicologa psicoterapeuta, che lavora appunto presso la CGIL, in questo che è lo sportello aperto ai lavoratori che vivono situazioni di difficoltà. Bene. Ringrazio della partecipazione e auguro anch'io una buona serata. Va bene, grazie anche a Nadia. Io ringrazio voi tutti anche perché è la mia prima esperienza di questo tipo e devo dire che è stata molto molto interessante, molto stimolante. Mi sono segnata anche il titolo del libro, Molestie morali, che mi comprerò molto presto. Va bene, grazie, io vi do appuntamento tra 14 giorni sempre su Radio Cooperativa Padova per un'altra puntata del ciclo Solo un salto e la ragione di Pentafollia, un ciclo dedicato proprio alla salute mentale. Grazie e buonasera a tutti. Grazie ancora, arrivederci. Buonasera, grazie a voi. Buonasera. Buonasera, grazie di nuovo.